Lo sfarzo di un'epoca Credo che ne abbia un uguale alla principessa del Galles La meschinità dell'ambizione Mi tieni in gabbia come se fosse una cosa, una tua proprietà Ma tu sei una mia proprietà Tuo marito sarà anche ricco e potente Ma non è Dio Tua figlia non la rivedi più Ogni sotterfugio è permesso Io non sono Margherita Un attentato Non siamo neanche certi che si tratti di una bomba Perché non dici la verità? Più forti del destino Prima assoluta Prossimamente sul Canale 5